Vi siete montati la testa, avete dato l'avviso di pignoramento al Presidente della Repubblica Mattarella. Al Presidente abbiamo semplicemente ricordato che abbiamo una sentenza e che la sentenza va eseguita, anche se chi deve eseguirla è lo Stato. Se non ce li danno con le buone, passeremo all'esecuzione, come si dice, forzata, no? E questo è il senso della lettera che la Presidente Barazza, ieri in completo rosso Liberazione, ha consegnato quasi in segreto al Capo dello Stato. Infatti, avvicinata prima della cerimonia a Vittorio Veneto, la Presidente scherzava così. Il rosso è passione, il rosso, se non c'è un po' di vita, un po' di passione nelle cose, in qualsiasi cosa, dove volete che andiamo? E la passione era per la lettera, che alla fine, se non direttamente al Presidente Mattarella, è stata consegnata al suo copioso staff. La storia di per sé è quasi un ritornello. 44 comuni trevigiani avanzano in totale 24 milioni di euro che lo Stato, nonostante ogni possibile sentenza a suo sfavore, non vuole pagare. Hanno sostanzialmente dato delle non risposte, cioè hanno preso tempo con l'Avvocatura di Stato che alla quale hanno chiesto un parere, ma le sentenze si eseguono, non si chiedono pareri all'Avvocatura, che peraltro difendeva lo Stato, che è stato riconosciuto in questo caso debitore, no? Comuni trevigiani, tra l'altro, particolarmente irritati per via delle solite corsie preferenziali riservate ad altre amministrazioni. Non più tardi di fine anno al Comune di Torino è stata creata una norma apposta in legge di bilancio nella quale sono stati riconosciuti i soldi che anche al Comune di Torino spettavano in base ad una sentenza. Ora, le sentenze sono tutte sentenze, voglio dire, trattamento di Comune di Serie A Torino e Comuni di Serie B Trevigiani, no, non ci stiamo. Così non è rimasto che vestirsi di rosso e intercettare chi ha potere di risolvere il contenzioso. Chi meglio del Presidente della Repubblica, che garantisce l'unità nazionale, i rapporti tra le diverse istituzioni, può darci una mano in questo. E adesso non resta che continuare a sperare. Il Presidente però ha una grande sensibilità verso i comuni, in particolare verso i comuni più piccoli, quindi io sono sicura che una risposta ce la darà a questa lettera. Quando ce l'avrò ve lo dirò.